Contacca la ventola? Sì Dieci Cinque Quattro Tre Due Uno Vai Cento Destra tre Cinquanta Destra sette Sinistra sei su Ghiaia Cento Destra due Attenzione Ghiaia Cento Accenno sinistro Venti Destra sei su dosso Subito sinistra tre Cinquanta Destra tre chiude Per sinistra quattro Tieni Attenzione sale Cento cinquanta Destra due lunga Per sinistra tre Vai Subito Sinistra due lunga Per destra quattro Per sinistra quattro lunga In destra quattro Accenno sinistro per accenno destro Sinistra cinquattro Per destra quattro non tagliare Subito sinistra due Cento Destra tre lunga Per accenno sinistra Per accenno sinistro Chiude in sinistra tre Cinquanta Destra sei Per sinistra quattro L'occhio al rail Cinquanta Destra cinque Per sinistra cinque lunga scende Per destra In destra quattro Cinquanta destra cinque Per sinistra tre Subito tornante destro Cento sinistra quattro Subito tornante destro Cento destra cinque Attenzione subito sinistra due Dime Destra cinque Attenzione subito sinistra due Per destra tre Cinquanta Accenno destro Attenzione subito sinistra due In destra tre Venti Sinistra tre chiude in sinistra due Sinistra tre chiude in sinistra due Per accenno destro Venti Destra tre Per sinistra tre Per destra due chiude Sinistra tre per destra due chiude Ottanta Sinistra due gira Cinquanta Destra cinque tieni Per cento sinistri Per cento sinistri Destra quattro tieni Destra quattro tieni Subito destra due Per sinistra due Cinquanta destra tre Accenno sinistra per accenno destro Accenno sinistra per accenno destro Cinquanta Destra in due tempi Scusa Venti Sinistra due chiude Cento Destra quattro lunga Cento cinquanta destri Alla casa Destra tre Per sinistra quattro chiude in sinistra tre Destra tre Per sinistra quattro chiude in sinistra tre Cinquanta Cinque supporti Attenzione alla buca Subito sinistra due Ottanta Accenno destro per accenno sinistro Ottanta all'incrocio destra due Per sinistra due Destra due per Sinistra quattro Ottanta accenno destro Cinquanta destra cinque vai Cinquanta destra cinque vai Cento sudosso Sinistra cinque subito destra quattro Cento cinquanta Sinistra cinque sudosso Ottanta sinistra quattro per accenno destro Per sinistra cinque Sinistra quattro Per accenno destro Per sinistra cinque Per accenno destro Cinquanta Sinistra cinque Cinquanta destra cinque Cento cinquanta Accenno sinistro Cento cinquanta sinistro per accenno destro Per destra cinque sale In sinistra In sinistra due chiude in sinistra tre Per destra cinque lunga tieni Le peda lunga E chiude in destra quattro Chiude in destra quattro Vai per Accenno Inventa vai Destra quattro sale in sinistra sei lunga Destra quattro sale in sinistra sei lunga Attenzione Variante sinistra destra Cento sinistri Vai Cento sinistri Ottanta destra cinque attenzione Sale Per destra due Occhio qua E poi che ti sbaglia prima Ok Destra due occhio Ottanta Sinistra quattro lunga lunga Cinquanta destra cinque Fine prova Bravo Bravo Grande Grande Bravo Grazie a tutti Grazie a tutti